Comunque noi dobbiamo essere sempre, sempre vigili, urbani e inurbani, popparbacco, acqua in bocca. C'è una vidina provvidenza, anche nella caduta. E' un passaro. Se deve essere oggi, non sarà domani. Se deve essere domani, non sarà oggi. Essere pronti è tutto. Mannaggia la miseria, e quando fanno schifo sti leone in coppa all'autostrada. Mannaggia la miseria, e quando fanno schifo sti leone in coppa all'autostrada. Come fanno schifo. Ma che voleva Amleto? Io non ho mai capito che voleva Amleto. Poteva essere felice, no? Poteva essere amato, no? Ophelia è là, amarla, sognare, dormire, amare, sì. Poiché l'amore, l'amore è facile, non è difficile. Se deve essere spiegare, si spiegare, si spiegare. Amore è facile, non è difficile. Se deve essere spiegare, si spiegare. Amore è facile, non è difficile.